E' pronto? Pronti. In grande hai patente la tua velocità massima, la media, il tempo e tutto. In grande hai patente la velocità massima, la velocità massima, la velocità massima. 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 La velocità massima. La velocità massima, la velocità massima. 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 Grazie per la visione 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 Grazie a tutti Grazie per la visione